... Merda anche lei. O scambia questa prigione per un rifugio. Non lo vede il mare che la circonda. Non la sente. Non lo vede il mare. Non lo vede. Non lo vede. Non lo vede il mare. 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 Non lo vede. Non lo vede. Non lo vede il mare. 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 No. Così si negano i progressi della scienza per tornare all'oscurantismo medievale Disgraziati! Silenzio! Chi parla ancora sarà più vita! Silenzio! Sì, che fai! You men, and signal us if you find them! And all you others stay close together, it's dangerous to separate! Let's go! Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, è vero, cerco qualche cosa, ma neanch'io so che cosa, purtroppo. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì.